Va ora in onda Cada Tango Es Una Historia, ovvero Storie di Tango, un programma di Raimondo Balboni. Con el pucho de la vida apretado entre los labios, la mirada turbia y fría, un poco lento el andar, dobló la esquina del barrio, curta ya de recuerdo, como volcando un veneno, esto se lo oyó cantar. Vieja calle de mi barrio, donde he dado el primer paso, vuelvo vos cansado el mazo en inútil barajar, con una daga en el pecho, con mi sueño hecho pedazo, que se rompió en un abrazo, que me diera la verdad. Cari amici ascoltatori di Tango Passion Radio, benvenuti all'ultima puntata di questa stagione. Non ho sbagliato musica, eh? Ho mandato di proposito una versione cubana cha-cha-cha, eseguita da Rolando La Serie, di un tango immortale, La Squarenta. Prima di iniziare la nostra chiacchierata, però, desidero ringraziarvi di cuore per aver seguito con affetto e partecipazione questa e le altre rubriche della radio. Per me è stato un vero onore e piacere poter gestire questo spazio in condivisione. Il tango di oggi abbiamo detto che si intitola La Squarenta. La tematica espressa è di respiro così universale che questo brano, aiutato da una melodia orecchiabile e ben composta da Roberto Grela, è diventato un successo evergreen in tutto il Sud America. Gli autori sono, per la musica, il famoso chitarrista Roberto Grela, che ha collaborato a lungo anche con Troilo, tra gli altri, e per il testo Francisco Gorrindo. Gorrindo è cresciuto nelle strade di periferia, ha perso il papà da giovanissimo e non ha potuto proseguire gli studi oltre l'istruzione di base. Nonostante ciò, la passione per la letteratura e la poesia gli hanno meritatamente donato popolarità e successo. Infatti, oltre alla Squarenta, che ripeto ha avuto un successo strepitoso e duraturo in tutto il Sud America, ha composto testi che hanno avuto almeno altrettanto successo e che ancora oggi balliamo di frequente in milonga. Mi riferisco a titoli come Paciencia, La Bruja, Ansiedad, Golgota, Doggitas, Magdala, La vita è scorta, Mala suerte, tanto per citare quelli più famosi. Che tanghi, ragazzi, ogni volta che li mando in milonga si riempie immancabilmente la pista. I testi di Gorrindo usano infatti un linguaggio semplice e diretto, accessibile a tutti, ed hanno sempre un certo spessore e qualità, oltre che contenere al loro interno un ritmo facilmente percepibile che per il compositore si trasforma in un brano sicuramente ballabile. Questo La Squarenta, che tanto per dire piaceva moltissimo a Discepolo, racconta la storia di una persona che, giunta alla maturità, fa un bilancio della vita trascorsa e trae alcune conclusioni alquanto amare e realiste, notando la distanza tra ciò che i sogni hanno rappresentato per lui e la realtà così com'è. Prima di leggere il testo vi rompo con una piccola nota. Il titolo non fa riferimento ai 40 anni, che è l'età della maturità e anche della vecchiaia incipiente in moltissimi testi di tango. Il termine viene piuttosto da un gioco di carte, il tutte, che mi hanno spiegato a suo tempo, di cui come al solito non ho capito tantissimo. Mi ricordo solo che mi sembrava una briscola un po' più complicata con l'accuso. Disponendo di certe carte si può, come si dice, cantarla 40 o anche cantarla tutte e fare un sacco di punti vincendo la partita. Per quello che mi ricordo però, e spero di non far troppa confusione, chi canta la tutte o chi canta la 40 e poi non vince, non solo perde la mano, ma anche tutta la partita.
Spero di non aver fatto troppi errori, che io con le carte vado poco d'accordo, ma comunque il senso è che si può cantare la 40, ovvero osare, avendo in mano buone carte, ma se poi non si stravince, non c'è via di mezzo, è possibile solo una sconfitta totale. Il narratore, infatti, usando metafore riferite al gioco di carte, ci racconta quanto segue nel testo. Con la cicca della vita stretta tra le labbra, è cicca perché sta diventando vecchia, la vita si è consumata, lo sguardo freddo e torvo, camminando lentamente, arrivò all'ingresso del suo vecchio quartiere e lì, come ubriacato dalla miriade di ricordi, lo sentimmo parlare così, come se stesse vomitando veleno. Vecchia strada del mio quartiere dove son cresciuto, torno qui col mazzo di carte consumato dal continuo inutile mescolare, torno con una piaga nel cuore, con i miei sogni fatti a pezzi, rotti quando in un abbraccio ho intuito la realtà. Ho imparato tutte le cose cattive e ho imparato anche cose buone. Conosco il bacio mercenario e riconosco il bacio che si dona per amore. So tutto dell'amico che è grande amico sempre, sempre quando gli fa comodo, e so bene che più hai soldi, più ti viene riconosciuto valore. Ho imparato che nella vita se gli altri piangono, devi piangere anche tu, e se il gruppo invece ride è meglio che ridi pure tu. Non devi avere idee tue, neanche per sbaglio, a che serve? Tanto sei avanti lo stesso, e per di più corri anche il rischio che ti chiamano fesso. Quando ho voluto comportarmi bene mi hanno riso tutti in faccia. Quando ho denunciato un'ingiustizia mi hanno zittito a forza. Come compagna ho avuto l'esperienza, come amica la disillusione. Per ogni carta ce n'è sempre una di valore opposto e sempre te le tirano tutte, sempre contro. Oggi non credo neanche più in me stesso. Tutto falso, sono tutte bugie, e chi sta più su è uguale a tutti gli altri. Allora non guardarmi storto se ogni tanto mezzo ubriaco ti passo avanti andando a braccetto insieme con qualcuno che sarebbe meglio non frequentassi. Per mio gusto non c'è dubbio che la versione da ascoltare dovrebbe essere quella cantata da Charlo, di cui vi lascio il link in descrizione nel podcast su YouTube, per poterla appunto vedere su YouTube. Ascoltiamo insieme però a fine trasmissione una versione ballabilissima incisa dall'orchestra di Francisco Lomuto nel 1937 e cantata da Jorge Omar. Con questo vi saluto, spero di risentirci presto, spero di incontrarci in milonga al più presto possibile. Sempre ricordate che il tango è su un abbraccio. Ciao.
aprendí todo lo malo, aprendí todo lo bueno. Sé del beso que se compra, sé del beso que se da, del amigo que es amigo siempre y cuando le convenga. Y sé que con mucha plata uno vale mucho más. Aprendí que en esta vida hay que llorar si otros lloran. Y si la murga se ríe, uno se debe reír. No pensar ni equivocado, ¿para qué? Si igual se vive. Y además corres el riesgo de que te bauticen Gil. Ascoltato, cada tango è una storia, ovvero storie di tango, un programma di Raimondo Balboni.